139 medici di famiglia in meno in 5 anni in Friuli Venezia Giulia fra il 2018 e il 2023, passando da 832 a 639 in un momento storico in cui, al contrario, il numero di assistiti è aumentato di 300 unità. Sono i numeri snocciolati dai consiglieri regionali del PD Fasiolo, Martinez, Conficoni e Mentil per significare una crisi che si tocca con mano a Udine e Trieste, ma che diventa emergenza nelle province di Pordenone e Gorizia. È una grande emergenza, perché abbiamo una marea di pazienti che non sono seguiti a livello territoriale se non dalla medicina, dai medici ASAP, ma che non sono presi in carico, perché diciamo grazie certamente ai medici che si prestano, ovvero nelle ASAP, però un conto è una risposta di prestazionismo, altra cosa è la presa in carico e soprattutto i pazienti anziani e fragili hanno bisogno di essere presi in carico, che il medico che si chiama medico di famiglia per qualche motivo, che li conosce, li guidi. Evidenziata anche la situazione che vive la montagna con il medico di Vallata che, specie in Carnia, sopperisce all'emergenza, ma secondo i Dem non basta a coprire la domanda dei residenti che spesso sfocia in raffiche di accessi impropri all'ospedale di Tolmezzo. Da qui la mozione presentata dai consiglieri. Chiediamo che ci siano, che siano più presenti alla professione medica di medicina generale i laureati, cioè che i laureati in medicina facciano il CEFORMED, cioè facciano la formazione per la medicina generale e quindi che questa diventi attrattiva.